lezione ls lezione les lezione les lezione les lezione les palla ball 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 balla ball essere worden essere worden essere worden essere worden città stat città stat città stat amico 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 a partire dal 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 lezione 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 lez palla ball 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 essere worden, essere, worden, città, stad, città, stad, amico, vriend, amico, vriend, a partire dal, von, a partire dal, von, lieto, blij, lieto, blij, bene, gut, bene, gut, ciao, holo, ciao, holo, qui, dir, qui, dir, come, wu, come, wu, come, wu, come, wu, io, ik, io, ik, io, ik, io, ik, introdurre, voorstellen, introdurre, voorstellen, introdurre, voorstellen, permettere, laat, permettere, laat, permettere, laat, permettere, laat, simpatico, leuk, simpatico, leuk, giocare, spelen, giocare, spelen, giocare, spelen, giocare, spelen, giocare, spelen, scienza, wetenschap, scienza, wetenschap. scienza wetenschap scienza wetenschap vedere zien vedere zien vedere zien vedere zien grazie bedanken grazie bedanken grazie bedanken grazie bedanken a naar a naar a naar a naar come u come u io ik io ik introdurre voorstellen introdurre voorstellen permettere laat permettere laat simpatico leuk simpatico leuk giocare spelen giocare spelen scienza wetenschap scienza wetenschap vedere vedere zien zien grazie grazie bedanken grazie bedanken a naar a naar su omhoog su omhoog su omhoog su omhoog noi wij noi wij noi wij noi wij wij benvenuto welcome benvenuto welcome benvenuto welcome benvenuto welcome tu u tu u tu u tu u fratello broer fratello broer fratello broer fratello broer dai unocchiata controleren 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 classe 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 Venire, kommen Scusa Excuse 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 Perre For Perre Perre For Perre For Soe Up Up We We Welcome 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 You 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 Fratello Broer Fratello Broer Dai unocchiata Controleren Dai unocchiata Controleren Controleren Klasse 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 Venire Komen Venire Komen Excuse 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 Perre Voor Perre Voor Avere Avere Having Having Avere Having Avere Having Haven quзce Ascolta Laster Ascolta Loaster Ascolta Loaster Ascolta Loaster mezzo midden mezzo midden mezzo midden mezzo midden mattina ochtend mattina ochtend mattina ochtend mattina ochtend madre murer perdere misson perdere misson perdere misson perdere misson tutti tutti mi stessa mezelf en nome Nome Avere Ascolta Mezzo Ochtend Madre Madre Perdere Missen Iedereen Mestissa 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 Meself E En E En Nome Imaginare Stel je voor Imaginare Stel je voor Bucco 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 Grat Salino Solide Solide Vestito Jörg Vestito Jörg Vestito Jörg Vestito Jörg Vestito Avanti Verder Avanti Verder Avanti Verder Segreto Geheim Segreto Geheim Segreto Geheim Segreto Geheim Sottrarre Aftrekken Sottrarre Aftrekken Sottrarre Aftrekken Sottrarre Aftrekken Implegato Cleric Implegato Cleric Implegato Cleric Cleric Nuo Nieuwe Nuowe Nieuwe Imaginare Stel je voor Imaginare Stel je voor Buco Gat Buco Gat Solido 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 Vestito Jurk Vestito Jurk Artista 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 Artiste Avanti Verder Avanti Verder Segreto Geheim Segreto Geheim Sotrarre Aftrekken Sotrarre Aftrekken Impegato Impegato Klerk Impegato Klerk Grande Groot Grande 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 Groot Grande Groot Friggere Bakken Friggere Bakken Friggere Bakken Friggere Bakken Hamburger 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 Partire Partire Het Verlof Partire Het Verlof Het Verlof Partire Het Verlof Parete muro parete muro parete muro parete muro nessuno nimanz nessuno nimanz nessuno nimanz nessuno nimanz inventare Altvinden Inventare Altvinden Inventare Altvinden Inventare Altvinden Popolare Populare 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 semplice in fou BACK semplice inしかta semplice in valve semplice in Discord casco own casco own casco own casco Grande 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 Groot Friggere Bakken Friggere Bakken Hamburger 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 Partire Het verlof Partire Het verlof Parete Muur Parete Muur Nessuno Niemand Nessuno Niemand Inventare Uitvinden Inventare Uitvinden Popolare Populair Populare Populair Semplice Eenvoudig Semplice Eenvoudig Casco Helm Casco Helm Rilassare Kom tot rust Rilassare Kom tot rust Rilassare Kom tot rust Scorta Reserva Reserva Scorta Reserva Scorta Reserva Reserva Scorta Sopra Sopra Bovenstaande Opinione Mening Essere d'accordo Violento Violento Geweldsdadig Combattimento Strijd Combattimento Strijd Combattimento Strijd Posto Plaats Posto Plaats Schivolare Schivolare Uitglijden Schivolare Uitglijden Schivolare Uitglijden Schivolare Uitglijden Fuoco Brand Fuoco Brand Fuoco Fuoco Brand Brand Rilassare Com tot rust Com tot rust Scort Scorta Reserve Scorta Reserve Sopra Bovenstaande Sopra Bovenstaande Opinione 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 combattimento, strijd, combattimento, strijd, posto, plaats, posto, plaats, scivolare, uitglijden, scivolare, uitglijden, fuoco, bront, fuoco, bront, orgoglioso, troz, orgoglioso, troz, orgoglioso, troz, cavallo, part, cavallo, part, cavallo, part, cavallo, part, Biblioteca Differenza Verschil Nulla Iets Nulla Iets Nulla Iets Nulla Iets Volontario Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Riga Riga Rai Riga Rai Riga Rai Riga Rai Construzione Gebouw Construzione Gebouw Construzione Gebouw Construzione Gebouw Sussurro Fluisteren Sussurro Fluisteren Sussurro Fluisteren Sussurro Fluisteren Orgoglioso Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Cavallo Part Cavallo Part Biblioteca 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 Difference Verschil Difference Verschil Nulla Iets Nulla Iets Volontario Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Riga Rai Riga Rai Construzione Gebouw Construzione Gebouw Susurro Fluisteren Susurro Fluisteren Ancora Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Nogsteeds Actività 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 Attività Informazione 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 Programma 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 Grafico Tabel Grafico Tabel Grafico Grafico Tabel Salutare Gezont Salutare, gezond, salutare, gezond, salutare, gezond, secchio, emmer, secchio, emmer, secchio, emmer, secchio, emmer, difficile, tai, difficile, tai, difficile, tai, pasto, malteit, pasto, malteit, pasto, malteit, pasto, malteit, rifiuto. Verspilling, rifiuto, verspilling, rifiuto, verspilling. Ancora, nog steeds, ancora, nog steeds. Actività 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 Informazione Informati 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 Programma Grafico Salute Salute Emmer Difficile TIE Pasto Rifiuto Thirst Pilling Fresco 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 Cura Sorg Cura Sorg Cura Sorg Cura Sorg Ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente Noio Eccelente Uitstekend Eccelente Uitstekend Eccelente Uitstekend Eccelente Uitstekend Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Vincere Winnen Wincere Winnen Wincere Winnen Wincere Winnen Salute Gezondheid Salute Salute Gezondheid Salute Gezondheid Principale H dette Principale H thats a lot more Did you not know it? H going to know why Principale Yah cannabis In הכ ingegnere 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 pilota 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 fresco, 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 cura, zorg, cura, zorg, ambiente, milieu, ambiente, milieu, eccellente, utstekend, eccellente, utstekend, inquinare, verontreinigen, inquinare, verontreinigen, wincere, winnen, wincere, winnen, salute, gezondheid, salute, gezondheid, principale, hoofd, principale, hoofd, ingegnere, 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 pilota, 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 piloot, attore, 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 scienziato, wetenschapper, scienziato, wetenschapper, scienziato, wetenschapper, scienziato, wetenschapper, angelo, engel, angelo, engel, esempio, for built esempio for built esempio for built esempio for built soldato soldat soldat soldato soldat soldat futuro tucomst futuro tucomst futuro tucomst futuro tucomst natura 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 natura, natur, natura, natur, pianta, fabrik, pianta, fabrik, pianta, fabrik, rispetto, erbic, rispetto, erbic. rispetto, erbic, rispetto, erbic, rosa, pros, rosa, pros, rosa, pros, attore, attur, attore, attur, scienziato, wetenschapper, scienziato, wetenschapper, angelo, engel, angelo, engel, esempio, forbeeld, esempio, forbeeld, soldato, soldat, soldato, soldat, futuro, tukomst, futuro, tukomst, natura, natur, natura, natur, pianta, fabrik, pianta, fabrik, rispetto, erbic, rispetto, erbic, rispetto, erbic, rosa, pros, rosa, pros, taglia, grote, tanja, grote, tanja, grote, tanja, grote, tanja, grote, bottegajo, pakhuismeester, Paghuismeester Recycleren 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 Qualque volta Soms Qualque volta Soms Qualque volta Soms Qualque volta Soms Generalmente Doorgaans Generalmente Doorgaans Generalmente Doorgaans Generalmente Doorgaans Passato Verleden Passato Verleden Passato Verleden Passato Verleden Uomo d'affari Zakeman Uomo d'affari Zakeman Uomo d'affari Zakeman Uomo d'affari Zakeman Direttore Regisseur Direttore Regisseur Direttore Regisseur Direttore Regisseur Combattente Fechter Combattente Fechter Combattente Fechter Combattente Fechter Programmatore Programmeur Programmatore Programmeur Programmatore Programmeur Programmatore Programmeur Taglia Grote Taglia Grote Bottegaio Pakhuismeester Bottegaio Pakhuismeester Reciclare Reciclaren Reciclare Reciclaren Qualche volta Soms Qualche volta Soms Generalmente Doorgans Generalmente Doorgans Passato Verleden Passato Verleden Uomo d'affari Zakeman Uomo d'affari Zakeman Direttore Regisseur Direttore Regisseur Combattente Fechter Combattente Fechter Programmatore Programmatore Programmeur Programmatore Programmeur Avvocato Advocat Avvocato Avvocat Avvocato Avvocat Avvocato Avvocat Centro commerciale Winco Centrum Centro commerciale Winco Centrum Centro commerciale Winco Centrum Centro commerciale Winco Centrum Clic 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 click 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 ciotola com ciotola com ciotola com ciotola com ridere lach ridere lach ridere lach ridere lach signore meinherr signore meinherr signore meinherr sapone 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 gettare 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 Huulun. Piangere. Huulun. Piangere. Huulun. Rumore. Lawai. Rumore. Lawai. Rumore. Lawai. Avocato. Advocato. Advocato. Advocat. Centro commerciale. Winkelcentrum. Centro commerciale. Winkelcentrum. Klik. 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 Ciotola. Kom. Ciotola. Kom. Ridere. Lach. Ridere. Lach. Signore. Mein Heer. Signore. Mein Heer. Sapone. Zeeb. Sapone. Zeeb. Gettare. Troien. Gettare. Troien. Piangere. Huulun. Piangere. Huulun. Rumore Lawaai Rumore Lawaai Diligente Iverig Diligente Iverig Diligente Iverig Diligente Iverig Tempo meteorologico Weer Tempo meteorologico Weer Tempo meteorologico Weer Tempo meteorologico Weer Animale Dir Animale Dir Animale Dir Animale Dir Nuvoloso Bevolked Nuvoloso Bevolked Nuvoloso Bevolked Nuvoloso Bevolked Nebbia Mist Nebbia Mist Nebbia Mist Nebbia Mist Symbolo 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 Ventoso Vinderig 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 Banana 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 Coraggioso Doper coraggioso dopper coraggioso dopper coraggioso dopper intelligente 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 uiverig tempo meteorologico ver tempo meteorologico ver animale dir animale dir nuvoloso bevolkt nuvoloso bevolkt nebbia mist nebbia mist simbolo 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 ventoso winderig ventoso winderig banana boniam banana boniam coraggioso dopper coraggioso dopper intelligente intelligente drog asciutto drog asciutto drog nebbioso nebbioso miste nebbioso miste besneeuwd soleggiato zonig soleggiato zonig soleggiato zonig soleggiato zonig viaggioso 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 razion viaggioso razion viaggioso presto snel presto snel pupazzo di neve snu man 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 Temperatura Diventare Fortunato Lucky Asciutto Drog Asciutto Drog Nebbioso Mistig Nebbioso Mistig Nevoso Besneeuwd Neboso Besneeuwd Soleggiato Zonnig Soleggiato Zonnig Viaggio Reizen Viaggio Reizen Presto Snel Presto Snel Tupazzo Tupazzo Neve Sneeuwman Tupazzo Di Neve Sneeuwman Temperatura Temperatuur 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 Diventare Diventare Worden Diventare Worden Credere Von Meinungs Credere Von Meinungs Credere Von Meinungs Credere Von Meinungs Calendari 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 colander, ciclo, fiets, ciclo, fiets, ciclo, fiets, ciclo, fiets, onesto, eerlijk, onesto, eerlijk, onesto, eerlijk. La minestra, sup. Cameriere, obur. cameriere Ober cameriere Ober cameriere Ober Classico Closic Classico Closic Classico Closic Classico Closic Luci del sole Zoneschijn Luci del sole Zoneschijn Luci del sole Zoneschijn Luci del sole Zoneschijn Fortuna Geluk Fortuna Geluk Fortuna Geluk Fortuna Geluk Corridore Noper Corridore Noper Corridore Noper Corridore Noper Credere Van mening zijn Credere Van mening zijn Calendario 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 Ciclo Fits Ciclo Fits Onesto Eerlijk Onesto Eerlijk La minestra Soup La minestra Soup Cameriere Ober Cameriere Ober Classico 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 Luci del sole Zoneschijn Luci del sole Zoneschijn Fortuna Fortuna Geluk Fortuna Geluk Corridore Loper Corridore Loper Piovozo Regenachtig Piovozo Regenachtig Piovozo Regenachtig Piovozo Regenachtig Favola Fabio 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 Bello Heerlijk Bello Heerlijk Bello Heerlijk Bello Heerlijk nato geboren nato geboren nato geboren nato geboren tredici dertien tredici dertien tredici dertien tredici dertien drago la neve la neve messaggio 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 bericht luna maan maan pericoloso gevaarlijk pericoloso gevaarlijk pericoloso gevaarlijk pericoloso pericoloso gevaarlijk piovoso regenachtig piovoso regenachtig fabola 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 fabel bello heerlijk bello heerlijk nato nato geboren nato geboren tredici dertien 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 drago draak drago draak la neve la neve sneeuw la neve sneeuw messaggio bericht messaggio bericht luna maan luna maan pericoloso gevaarlijk pericoloso gevaarlijk vacanza vacancie vacanza vacancie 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 vacanza vacancie rizo reist rizo reist reist rizo reist incontro incontro ragionare come come scegliere chieson scegliere chieson scegliere chieson scegliere chieson fritta astia fritta astia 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 zo cryptatic scegliere ninth the Reist Incontro Wedstrijd Incontro Wedstrijd Invitare Nodig uit Invitare Nodig uit Ragionare Reden Ragionare Reden Come Zoals Come Zoals Scegliere Kishen Scegliere Kishen Tenere Howden Tenere Howden Fritta Astje Fritta Astje Ape Bay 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 Maschi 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 Raccogliere For example Raccogliere For example Raccogliere For example Raccogliere For example Uovo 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 Capitale Harge Navy Rijks Uovo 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 Bruciare Brundvont Dipingere Feras Dipingere Feras Dipingere Feras Dipingere Perf. Obiettivo. Do. Obiettivo. Do. Obiettivo. Do. Chiesa. Kerac. Chiesa. Kerac. Chiesa. Kerac. Chiesa. Kerac. Maschio. Maniche. Maschio. Maniche. Raccogliere. Forsamelen. Raccogliere. Forsamelen. Uovo. Ei. Uovo. Ei. Alimentazione. Foden. Alimentazione. Foden. Capitale. Hoofdstad. Capitale. Hoofdstad. Quartiere. Wijk. Quartiere. Wijk. Bruciare. Brandwond. Bruciare. Brandwond. Dipingere. Verrf. Dipingere. Verrf. Obiettivo. Do. Obiettivo. Do. Chiesa. Kerk. Chiesa. Kerk. Ricorda. Onthouden. Ricorda. Onthouden. Ricorda. Onthouden. Ricorda. Onthouden. Luminosa. Helder. Luminosa. Helder. Luminosa. Helder. Luminosa. Helder. Boejo. Donker. Boejo. Donker. Boejo. Donker. Boejo. Donker. Sciare. Skien. Sciare. Skien. Sciare. Skien. Sciare. Skien. Dimenticare. Vergeten. Dimenticare. Vergeten. Dimenticare. Vergeten. Dimenticare. Vergeten. Regina. Koningin. Reggina Koningen Reggina Koningen Reggina Koningen Capo Leider Capo Leider Capo Leider Capo Leider Rettangolo Rechthook Rettangolo Rechthook Rettangolo Rechthook Rettangolo Rechthook Tomba Graf Tomba Graf Tomba Graf Graf Takino Turkije Takkino Turkije Takkino Turkije Takkino Turkije Recorda Recorda Onthouden Recorda Onthouden Luminosa Helder Helder Luminosa Helder Boejo Donker Boejo Vergeten Reggina Reggina Koningen Reggina Koningen Capo Leider Capo Leider Rettangolo Rechthoek Rettangolo Rechthoek Rechthoek Tomba Graf Tomba Graf Takkino Turkije Takkino Turkije Unnaltro Unandr Uncu Unar Un sto Un andyr Un Desktop Unandr Mais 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 Miele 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 Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare bloccare posare leggen posare leggen posare leggen construire bauen construire bauen construire bauen construire bauen lato kant lato kant lato kant lato kant marrone bruin marrone bruin marrone bruin marrone bruin chiaro duidelijk chiaro duidelijk chiaro duidelijk chiaro duidelijk no nattie nacht nattie nacht nattie nacht nattie nacht un altro, un altro, un altro, un altro mais, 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 mais miele, honing, miele, honing bloccare, bloc, bloccare, bloc posare, leggen, posare, leggen construire, bauen, construire, bauen lato, kant lato, kant marrone, bruin marrone, bruin chiaro, duidelijk chiaro duidelijk notte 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 famoso burund famoso burund famoso burund famoso burund sinistra links sinistra links dritto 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 ufficio Ufficio Durante Lontano Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nabi gelegen Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro Ronde Il giro Ronde Il giro Ronde Il giro Ronde Suggerire Stelfor Suggerire Stelfor Suggerire Stelfor Suggerire Stelfor Famoso Famoso Beroemd Famoso Beroemd Sinistra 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 Links Dritto Recht Dritto Recht Ufficio Ufficio Cantor Ufficio Cantor Durante Gedurende Durante Gedurende Lontano Weg Lontano Weg Nelle vicinanze Nabijgelegen Nelle vicinanze Nabijgelegen Nelle vicinanze Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Il giro Ronde Il giro Ronde Suggerire Stelfor Suggerire Stelfor Mentre Terveo Mentre Terveo Mentre Terveo Mentre Terwijl Impressionare Indruc maken Impressionare Indruc maken Impressionare Indruc maken Impressionare Indruc maken Cartolina Ansichtkaart Cartolina Ansichtkaart Cartolina Ansichtkaart Cartolina Anzichtkaart Ferrovia Sporweg Ferrovia Sporweg Ferrovia Sporweg Ferrovia Sporweg Mostrare Laten zien Mostrare Laten zien Mostrare Laten zien Mostrare Laten zien Davanti Voorkant Davanti Voorkant Davanti Voorkant Davanti Voorkant Sentire Voelen Sentire Voelen Sentire Voelen Sentire Voelen Già Nu o Già Nu o Già Nu o Già Nu o Passaggio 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 For bell open Passaggio For bell open Esame Tentamen Esame Tentamen Esame Tentamen Esame Tentamen Mentre Terwijl Mentre Terwijl Impressionare Indruk maken Impressionare Indruk maken Cartolina Ansichtkaart Cartolina Ansichtkaart Ferrovia Spoorweg Ferrovia Spoorweg Mostrare Laten zien Mostrare Laten zien Davanti Voorkant Davanti Voorkant Sentire Sentire Voelen Sentire Voelen Già Nuo Già Nuo Passaggio Passaggio For bell'open Passaggio For bell'open Esame Esame Tentamen Esame Tentamen Povero Arm Povero Arm Povero Arm Presto Fruch Presto Fruch Presto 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 Fruch Tigre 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 Perchè Perchè Omdat Perchè Omdat Perchè Omdat Perchè Omdat Asia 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 Paragia Perchè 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 或者 Perchè cuore, heart, cuore, heart, isola, island, isola, island, isola, island, isola, island, indiano, indias, indiano, indias, indiano, indias, storico, historis, storico, historis, storico historis povero arm presto frug tigre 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 perché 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 Asia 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 scoprire scoprire cuore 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 hart isola eiland isola eiland indiano indias indiano indias storico historis storico historis veloce snell veloce snell veloce veloce snell veloce snell genere short genere short genere short short prestare lenon prestare lenon prestare lenon prestare lenon raggiungere bereikon raggiungere bereikon raggiungere bereikon raggiungere bereikon elettronico elettronis elettronico elettronis elettronico elettronis elettronico elettronis collegare aansluiten collegare aansluiten collegare aansluiten collegare aansluiten attraverso door attraverso door attraverso door attraverso door attività commerciale bedrije attività commerciale attività commerciale bedrijf attività commerciale bedrijf cucinare koken cucinare koken cucinare koken cucinare koken bere drinken bere drinken bere drinken veloce snel veloce snel genere soort genere soort prestare lenen raggiungere bereiken elektronico elektronis elektronico elektronis collegare aansluiten collegare aansluiten attraverso door attraverso door attività commerciale bedrijf attività commerciale bedrijf cucinare koken cucinare koken bere drinken bere drinken pagare pagare betalen pagare pagare betalen pagare betalen modificare verondering modificare verondering modificare verondering modificare verondering cane und misflukken fallire misflukken fallire misflukken fallire misflukken Bisogno Nodighebben Ordine Bestellen Ordine Bestellen Negatio Winkel Negatio Winkel Negatio Winkel Spatio Raumte Spatio Raumte Spatio Raumte Forte Sterak Forte Sterak Forte Sterak Forte Sterak Geel Pagare Betalen Pagare Betalen Modificare Verandering Modificare Verandering Cane Wond Cane Wond Fallire Misluken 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 Bisogno Nodighebben Bisogno Nodighebben Ordine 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 Stere Forte Sterak Giallo Geo Giallo Geo Lento Longzaam Lento Langzaam Lento Langzaam Lento Langzaam Aereo Vliegtuig Aereo Vliegtuig Aereo Straniero Vliegtuig Straniero Buitenant Straniero Buitenant Straniero Buitenant Straniero Buitenant Guillo Lele Guillo Lele Guillo Lely Lele Mercato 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 Moruct Mercato Ricco Rec Rec Ricco Rijk Rijk Vindere Verkopen Vindere Verkopen Vindere Verkopen Vindere Verkopen Maestro Meester Maestro Meester Maestro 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 Meester Intelligente Slim Intelligente Slim Intelligente Slim Intelligente Slim Ritorno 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 Terugkeer Ritorno Terugkeer Ritorno Terugkeer Lento Langzaam Lento Langzaam Aereo Aereo Vliegtuig Aereo Vliegtuig Straniero Buitenlands Straniero Buitenlands Guillo Lele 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 Mercato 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 Ricco Rijk Ricco Rijk Vendere Verkopen Vendere Verkopen Maestro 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 Intelligente Slim Intelligente Slim Ritorno Terugkeer Ritorno Terugkeer Protetario Eigenaar Protetario Eigenaar Protetario Protetario Eigenaar Contr Australia Potere Sip Poca Potere Katia Potere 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 orecchio o orecchio o orecchio o orecchio o punto Basses Punto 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 Studia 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 Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Coda Start Coda Start Coda Start Coda Start Insieme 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 Perdere Verliezen Perdere Verliezen Perdere Verliezen Perdere Verliezen Protietario Eigenaar Protietario Eigenaar Caccia Jacht Caccia Jacht Catturare Fangst Catturare Fangst Orecchio Or Orecchio Or Punto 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 Studia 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 Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Coda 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 Start Insieme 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 Samen Samen Verdere Verliezen Verdere Verliezen Verliezen Sicuro Sicuro Veilig Sicuro Veilig Sicuro Veilig Sicuro Veilig Sicuro Metà For the Halfs Meta For the Halfs Meta For the Halfs Meta For the Halfs Comunicare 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 Comunicaren Verhuizing Domanda Vraag Domanda Vraag Domanda Vraag Domanda Vraag Debole Zwak Debole Zwak Debole Zwak Debole Zwak A buon mercato. Gut gop. A buon mercato. Gut gop. A buon mercato. Gut gop. Salvare. Opslaan. Freddo. Koude. Sicuro. Veilig. Costoso. Duur. Meta. Meta. Communicare. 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 Communiceren. Mossa. Verhuizing. Mossa. Verhuizing. Domanda. Vraag. Domanda. Vraag. Debole. Zwak. Debole. Zwak. A buon mercato. Gut gop. A buon mercato. Gut gop. Salvare. Opslaan. Salvare. Opslaan. Freddo. Koude. Freddo. Koude. Pianeta. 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 Vana avond Cielo Hemel Cielo Hemel Cielo Hemel Cielo Hemel I soldi Geld I soldi Geld I soldi Geld I soldi Geld Sehbrere Läikkön Sembrare Läikkön Sembrare Läikkön Sembrare Läikkön Ragazzo Kind Ragazzo Kynch Ragazzo Kynch Ragazzo Kynch fa, geleden, fa, geleden, fa, geleden, fa, geleden, gamba, ben, gamba, ben, gamba, ben, impostato. Rex, impostato, Rex, impostato, Rex, mettere, leggen, mettere, leggen, mettere, leggen, mettere, leggen. pianeta, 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 stasera, fanafond, stasera, fanafond, cielo, hemel, cielo, hemel, i soldi, geld, i soldi, geld. sembrare, lijken, sembrare, lijken, ragazzo, kind, ragazzo, kind, fa, geleden, fa, geleden, gamba, ben, gamba, ben, gamba, ben, impostato, Rex, impostato, Rex, mettere, leggen, mettere, leggen, appena, met, appena, met, appena, met, appena, met, spingere, due, spingere, due, spingere, due, Dug. Spingere. Dug. Telescopio. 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 giù, naar beneden giocattolo, speelgoed giocattolo, speelgoed terra, aarde blu, blau flotter, galleggiante flotter, al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori space shuttle ramtuschip space shuttle ramtuschip space shuttle ramtuschip space shuttle ramtuschip appena met appena met spingere duwen spingere duwen telescopio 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 giù, naar beneden giù, naar beneden giocattolo speelgoed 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 terra aarde terra aarde blu blau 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 galleggiante flotter galleggiante flotter al di fuori al di fuori buiten al di fuori buiten space shuttle ramtuschip space shuttle ramtuschip strano framed strano framed strano vreemd strano vreemd morbido zacht morbido zacht morbido zacht morbido zacht moebe moebe wolk nube wolk nube wolk danno watt danno watt danno danno watt percent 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 luce licht luce licht luce licht licht bianca witt bianca witt bianca witt bianca witt saltare springen saldare springen saltare springen Saltare Springen Proprio Eigen Proprio Eigen Proprio Eigen Proprio Eigen Speciale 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 Speciaal Speciaale Speciaal Strano Framed Strano Framed Morbido Zacht Morbido Zacht Nube Volk Nube Volk Danno Quart Danno Quart Percento Procent Percento Procent Luce Licht Luce Licht Bianca Wit Bianca Wit Saltare Springen Saltare Springen Proprio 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 Eigen Speciale Special Speciale Aquilone Aquilone Flieger akwilone flieger Aquilione Flieger Aquilone Flieger Hanke Ok Hanke Ok Hanke Hanke Ok Altro Anders Altro Anders Altro Anders Altro Anders Cerchio Cerco Cerchio Cerco Cerchio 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 Cartone animato Spot print Cartone animato Spot print Cartone animato Spot print Cartone animato Spotprint Nascondere Verbergen Nascondere Verbergen Nascondere Verbergen Nascondere Verbergen Rots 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 roccia rots forbici schaar forbici schaar forbici schaar forbici schaar cercare zoeken cercare zoeken cercare zoeken cercare zoeken elemosinare bedelen elemosinare bedelen elemosinare bedelen elemosinare bedelen aquilone flieger aquilone flieger hanke ook hanke ook altro anders altro anders cerchio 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 cartone animato spotprint cartone animato spotprint nascondere verbergen bergen nascondere verbergen roccia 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 schaar forbici schaar forbici schaar cercare zoeken zoeken cercare zoeken elemosinare elemosinare bedelen elemosinare bedelen significare gemiddeld significare gemiddeld significare gemiddeld significare gemiddeld as passport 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 paspoort solitario eentram solitario eentram solitario Eenzaam Solitario Eenzaam Febbre Cortes Febbre Cortes Febbre Cortes Febbre Cortes Medicina Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Geneskunde Tavola Boort Tavola Boort Tavola Boort Tavola Boort Kikola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Acadere Gebeuren Acadere Gebeuren Acadere Gebeuren Acadere Gebeuren Poesia Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Divertente Divertente Grappig Divertente Grappig Divertente Grappig Divertente Grappig Significare Gebeuren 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 Passport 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 Solitario Eenzaam Eenzaam Febbre Coortus Febbre Coortus Medicina Geneeskunde Medicina Geneeskunde Tavola Tavola Boort Tavola Boort Kikola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Acadere Gebeuren Acadere Gebeuren Poesia Gedicht Poesia Gedicht Divertente Grappig Divertente Grappig Preferito Favorite Preferito Favorite Preferito Favorite Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Character Taglio di capelli Capso Taglio di capelli Capso Taglio di capelli Capso Taglio di capelli Capso Marcatore Markeerstift Marcatore Markeerstift Marcatore Markeerstift Marcatore Markeerstift Markeerstift Portafortuna Mascotte Portafortuna Mascotte Portafortuna Mascotte Portafortuna Mascotte Ralligrare Juichen Ralligrare Juichen Ralligrare Juichen Ralligrare Juichen Evento Evenement Evento Evenement Evento Evenement Evento evenement scuotere schudden scuotere schudden scuotere schudden scuotere schudden molje vrouw molje vrouw molje vrouw molje Frau Lungo Lungs Lungo Lungs Lungo Lungs Lungo Lungs Preferito Favorito Preferito Favorito Personaggio Charakter Personaggio Charakter Taglio di capelli Copsel Taglio di capelli Copsel Marcatore Markierstift Markatore Markierstift Portafortuna Mascotte Portafortuna Mascotte Rallegrare Juichen Rallegrare Juichen Evento Evenement Evento Evenement Scuotere Schudden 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 Molle Frau Molle Frau Lungo Lungs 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 Importante Belangrijk Importante Belangrijk Importante Belangrijk Importante Belangrijk Senza Senza Zonder Senza Zonder Senza Zonder Senza Zonder Obbedire Obbedire Gehoorzamen Obbedire Gehoorzamen Obbedire Gehoorzamen Rapporto Verslag Doen Van Rapporto Verslag Doen Van Rapporto Verslag Doen Van Rapporto Verslag Doen Van Sicurezza Veiligheid Sicurezza Veiligheid Sicurezza Veiligheid Sicurezza Feiligheiz Elettrico Elettris Elettrico Elettris Elettrico Elettris Elettrico Elettris Angolo Wook Angolo Wook Angolo Wook Angolo Wook Estouche Gewol Estouche Gewol Estouche Gewol Estouche Gewol Fat Feit Fat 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 Feit Fat Feit Assonnato Slaperig Assonnato Slaperig Assonnato Slaperig Assonnato Slaperig Importante Belangrijk Importante Belangrijk Belangrijk Senza Zonder Senza Zonder Obbedire Gehoorzame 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 Rapporto Verslag doen van Rapporto Verslag doen van Sikuretta Sikuretta Veiligheid Sikuretta Veiligheid Elektri Elektrik Elektriš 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 Electriš Angolo Wuk Angolo Wuk Astouche Gewol astucce gevol fatto feit fatto feit assonato slaperig assonato slaperig strada weg strada strada weg strada weg traffico verkehr traffico verkehr traffico verkehr traffico verkehr autista bestuhrder autista bestuhrder autista bestuhrder autista bestuhrder vehicolo voertuig vehicolo voertuig vehicolo voertuig vehicolo voertuig pakki weinig pochi weinig pochi weinig pochi weinig far cadere laten far cadere laten volen far cadere laten volen far cadere laten volen fumo rook fumo rook fumo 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 rook conservare houden conservare houden conservare houden conservare houden totale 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 pieno full pieno full pieno full pieno full strada vech strada vech traffico verkehr traffico verkehr autista bestuurder autista bestuurder vehicolo voertuig vehicolo voertuig pochi weinig pochi weinig far cadere far cadere far cadere far cadere laten volen fumo rook fumo rook conservare houden conservare houden totale geheel totale geheel pieno full pieno full vero echt vero echt vero echt vero echt dentista ton horse dentista ton niorts dentista ton niorts dentista ton niorts albero boon albero boon albero boon albero boon Importa Ertudun Importa Ertudun Importa Ertudun Importa Ertudun Consiliare Adviseren Consiliare Adviseren Consiliare Adviseren Consigliare Adviser Assente Afwezig Assente Afwezig Assente Assente Afwezig Dolorante Zeer Dolorante Zeer Dolorante Zeer Dolorante Zeer Gola Cheo Gola Cheo Gola Cheo Gola Cheo Mal di denti Kisspein Mal di denti Kisspein Mal di denti Kisspein Mal di denti Kisspein Guarbaroba Cost Guarbaroba Cost Guarbaroba Cost Guarbaroba Cost Vero? Echt Vero Echt Dentista Tonniart Dentista Tonniart Albero Boong Albero Boong Importa Ertudoen Importa Ertudoen Consigliare Adviseren Consigliare Adviseren Assente Assente Afwezig Assente Afwezig Dolorante Zeer Dolorante Zeer Gola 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 Cheo Cheo Mal di denti Kisspein Mal di denti Kisspein Guarbaroba Cost Guarbaroba Cost Cost Obie chose